Il panorama? Cumuli di trifogli in centro, carri armati al riposo. Guardati intorno, osservi bene. Come si muove la telecamera? Ecco che vedi una pianura di agrumi, divisi tra loro da pezzi di terra feconda. Da sopra puoi capire come cambia il paesaggio. Il lenzuolo diventa la valata da dove nasce la spinta per la partenza. Scatta il desiderio di cominciare da capo pregando l'immenso. E se muori un po', non importa. Importa avere una morte decente. Troppe le candele accese. Luce futile per ricordare il giusto. Memoria usata male. L'attesa rotta sullo specchio. Poi la mattina, delle magnolie. La lucertola che cerca un filo d'ombra. Vai, anima, e vola, che non ti trovi mai una porta chiusa, che non ti compi mai un battito sbagliato che genera la tempesta. Tornerò. Tornerò una volta per sempre al mio paese. Avrò già prenotato il volo, senza sapere il giorno, senza chiedere il conto. Lascerò in Italia sospeso un po' di me stessa, polverina sparsa sul lago di Caldaro e sulla riva dell'Adige. La nube pellegrina, pellicano che vola basso ma non a terra. Tornerò un giorno, una mattina, mentre il sole bagnato inzupperà mille mani nell'aria. È da lì dove sentì il lamento del mare, l'odore delle alghe recarsi da Durazzo, entrambi a cavallo dai canetti della spiaggia e dalle palme che affiancano la strada della vecchia Volga accanto al porto. Disse la voce, tornerai un giorno, con ardore, distinto e senza più ritorno nella tua terra, allorché la cavolaia maggiore o quella minore fioccherà sulle tue mani ad agio, cosicché potrai vedere disinvolte le sue ali, bianche candide, il puntino nero. Ove il passerotto sul tavolo del bar aspetterà paziente la tua briciola di pietà, che abbonda di dolcezza. Tornerò nella mia terra un giorno di colpo e con leggerezza, laddove i mercati del pomeriggio invocano l'immagine dell'albero troncato ancor che acerbo e le strade denudate come le scaglie delle acciughe allenate sotto le luci poco accese del mio paese. E ancora più in giù, ove il mare auspica di rendere alle città il ritorno dei nativi, stranieri perenni. Pina, ho la possibilità, una piccola dedicata a mio marito, siccome mi ha